Il governo Musumeci ha destinato altri 174 milioni di euro a favore dei comuni dell'isola per la tutela del territorio siciliano, un provvedimento che consente la rimodulazione delle risorse del Patto per il Sud, Fondo di sviluppo e coesione elaborato dall'Ufficio contro il dissesto idrogeologico diretto proprio dal Presidente della Regione. Le somme saranno destinate ad integrare i fondi europei 2014 e 2020, 155 milioni di euro, al fine di esaudire l'85% delle istanze ricevute dagli enti locali. Gli interventi già finanziati riguardavano opere per la riduzione del rischio idrogeologico e consolidamento dei territori, mentre la parte restante servirà su interventi contro l'erosione costiera. Abbiamo mantenuto l'impegno, afferma il presidente Nello Musumeci, di aumentare il plafond a disposizione, un segnale di grande attenzione nei confronti di coloro che vivono in aree critiche dove si rendono necessari interventi significativi di tutela. Lo faremo con progetti mirati per avviare una forte azione di difesa ambientale in cui la Sicilia risulta in positivo la prima regione per entità di spesa nella tutela del proprio territorio.